non ti affliggere padrone dammi un paio di stivali per andare nei cespugli spinosi così inizia la storia ma quale storia io quelli li conosco tutti la strega e l'orco le tre biancaneve capocetto rosso e lupo le tre fate e pollicino il mio preferito dammi tempo e cambierò il loro destino e te li riconsegnerò ripuliti da ogni menzogna a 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 ladrone la strega è finita in un dirupo il lupo è diventato quel tappeto che calpesti ogni giorno hai rinchiuso l'orco in un manicomio e te ne sei dimenticato non hai voluto ascoltare le loro storie ma io te li ho riportati al cospetto della tua coscienza non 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 ma non Grazie a tutti.